Due pesi e due misure e soprattutto due rappresentazioni dell'Italia che non corrispondono alla realtà. La raffica di centini, molti con lode, registrata al sud, fa storcere il naso all'assessore all'istruzione della regione Veneto, Elena Donazzan, perché i dati diffusi dall'Ocse e soprattutto i risultati del test Invalsi, che valuta l'apprendimento della lingua madre e delle materie scientifiche, dicono esattamente il contrario, e cioè che i più diligenti sono al nord. La realtà è che ha il sapore di una, l'ho detto, raccomandazione, perché i nostri ragazzi eccellono in tutte le valutazioni internazionali. Testimone questo di una classe di insegnanti molto preparata, ancorché le regole, quelle molto rigide e centrali, ci penalizzano con gli organici, non ci considerano. Allora i voti della maturità al sud sembrano quasi la classica pedata nel sedere: ti faccio uscire bene, così avrai la possibilità di fare i concorsi pubblici. Sulla polemica legata agli insegnanti del sud che non vogliono trasferirsi al nord per lavorare, la Donathan chiede maggiore autonomia. Al sud hanno autorizzato troppe entrate in ruolo e quindi si trovano ad avere più insegnanti e meno posti. Al nord lo stesso Stato centrale ha autorizzato meno entrate in ruolo e quindi noi abbiamo più posti vacanti. E però abbiamo molti insegnanti veneti precari da 10 anni, da 15 anni, e questo è profondamente ingiusto. Io credo che l'autonomia legata proprio al fabbisogno del territorio dirà dove c'è bisogno, quali insegnanti, e potrà anche mettere nelle condizioni la regione come il Veneto di preferire prima di tutto quelli che qui vogliono stare stabilmente, non quelli che storcono il naso, magari dicendo che Mestre è triste, come ho letto su qualche giornale nazionale.